Se puoi, bella sposa? E' con permesso? Ah, ma sei cociuto forte, che vuoi? Perché mi tratti così? Io sono venuto per farti ride. Beh, che vai per i casi a far ridare la gente? Fai pure il buffone a domicilio. Ma tu non mi hai capito. Io sono venuto qua per farti ride a te, per farti st'allegra. Se tu ridessi qualche volta, sai quanto ci guadagnerebbe quel bergrugnetto? Sapessi quanto me va? Leggi in posta lettera. Pio, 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 pio. Ah, leggi bene, sor dottore. E tu mi dici di legge? Eh, e io che leggo la polenta? Io non so buono. Allora te la leggo io, sta a sentire. Pio, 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 pio. Beh, insomma, di mio marito, me l'ha letto a un scrivano. Mi ha detto che c'è scritto, cara moglie, vada come i ruzzichi, perché se venga a sapere che c'è qualcuno che te gira attorno, io venga a Roma e ve sbudella tutte e due, hai capito? C'è sbudella. E tu che c'entri? Sbudella me quell'altro? Insomma, quello che ci dovessi provare. E beh, e io non ce sto a provare. Ah, arrogantì, non mi fa più all'urto dei nervi, eh. Buono, Rosè, non ti arrabbiare. Io dicevo così, per scherzo, per farti ridere. E ridi? Se leva quei manacce, eh. Ti senti, li grilli? Cri? Cri? Ma se sei tu... Io? Ma i posti non c'è cammè. So proprio li grilli. Cri? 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 Sì, buonasera. C'è sta una pace che mi pare di stare in paradiso. Però, Rosè, mi sono accorto che da soli non se sta bene manco in paradiso. Beh, che ti dico? Sto ripensata a quel suonatore quando ha raccolto quella moneta infogata. Starà ancora a piangere. Madonna, che giornata. Non finisce mai. Te sei cominciato a stufare. Vuoi che ti accompagni a casa? Non ridevo così da quando ero creatura. Da quando mi nonna che scopo le scale. Te faccio tanto ridere. Non mi era capitato con nessuno. E' curioso. Ma mi sento al cuore spalancato come uno sportello. E' bello ridere ogni tanto. Sta un po' allegri. E lascia sta' quei sassi. Via più vicino. Aio! Ci stanno le ortiche. Ma quanto a chiacchiere. Via qua. Avevamo fatto un patto. Se me riuscivo a farti ridere. Ma state zitto. ci stanno le ortiche. Mi sono fosti. Ma quanto a chiacchiere. Mi sono fosti. Ma quanto a chiacchiere. Grazie a tutti.